Tornati i colpi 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 Poi spostiamoci da qua raga Vai dammeli Vai delio dammi Vai raga spostiamoci tutti Oh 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 Vai raga Oh Salite che andiamo salite Fermo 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 Salite sull'altra Salite sull'altra Salite sull'altra Sono io sono io sono io Aspetta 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 Siamoci Andiamo via Ma l'ho ammazzato Qua Questi questi Vai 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 Sparate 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 Cosa l'ho fatti bro aspetta un attimo L'hanno fatto L'hanno fatto a tutti Eh ragazzi Ce l'ho fatto a tutti Mi sono schiaffato raga D982 D982 R